E' partita adesso Siderno-Gebbione, riconquista il possesso il Gebbione Attenzione il pallone rimane lì a favore del Siderno che scarica bene su Bordone col sinistro Monteverde in area di rigore, Zifla in primo momento di testa, Bordone arriva il tiro di Bordone fermato però da Fernandez Quarto a favore del Siderno, arriva adesso il traversone, ci ha provato qui Fermato dall'intervento di Zifla che cerca un sombrero e viene fermato fallosamente sempre da Callea che addirittura viene espulso Espulsione per il Gebbione Cartellino rosso diretto estratto dal signor D'Aquino, mima il gesto di gamba tesa Stanno uscendo, Fernandez fa sportellate, scarica verso Monteverde Zifla, buono il gioco di prestigio di Zifla che tiene il pallone sul sinistro, cerca il tiro, arriva Fernandez in aria Monteleone guarda in aria, allarga il gioco verso Pasqualino, Pasqualino sul destro cross che diventa un tiro Sopra la traversa e finisce In questo preciso istante il primo tempo tra Siderno 1911 e Gebbione 2020 Iniziato il secondo tempo in questo momento tra Siderno 1911 e Gebbione Su Lescano, buono qui il corridoio verso Bordone, la riceve Zifla, Zifla si gira col sinistro Parte adesso il traversone diretto in aria, Zifla rimane lì il pallone, Monteleone Splega clamorosamente Monteverde, Monteleone verso Gaspar, rimane il pallone sul destro, il pallone rimane lì e c'è il gol E arriva il vantaggio del Siderno con Kiss e non Fernandez Fermato adesso però il gioco E c'è il cartellino rosso Secondo cartellino rosso per il Gebbione Considerato evidentemente O è stato detto qualcosa, non si è capito bene Il numero 8, Polimeni Sul punto di battuta arriva adesso il traversone proprio al centro Blocca in due tempi Gaspar Tiene il pallone sul lato di sinistra Trova il traversone centrale, la palla rimane lì con Lescano che non riesce più a battuta a tirare Allora Bordone sul sinistro, lascia la palla a Caravaglio che tira col destro Monteleone Però buona prova Parte adesso Monteleone e arriva adesso il gol Una punizione magistrale battuta da Monteleone Lago verso Siciliano e arriva adesso il triplice fischio del direttore di gara Siderno 1911 batte Gebbione per 3 a 0 Allora Allora